Sei stata una super protagonista e ti auguro tante cose belle di poter chiarire la tua storia personale, se è quella che ti fa stare bene e di liberarti di Alex, lo posso dire? L'ho detto, fatto, lo posso dire. L'ho detto, mi è uscito dal cuore. Già fatto, brava. In bocca al lupo per tutto. È finita. È finita. Game over. Game over, l'hai detto tu. Grazie, Soleil. Grazie. Un bacione. Alla prossima. In bocca al lupo per tutto. Grazie, Maria. Addio, addio. No, vabbè, mi sei dormito in patichione. Tutte dovevamo succedere. Grazie, Soleil. Grazie mille. Un abbraccio. Oh, my God. Posso toglierle le scarpe? Tanto ormai mi avete conosciuto al mio peggio. Ciao. No, l'abbiamo. Grazie a tutti